mamma, dove abbiamo metto di gona? è solito da qua no, non mi seguire è solo la bambina e adesso siamo arrivati a scuola yeah, ciao a me, ciao a me è l'albero prendilo Mimmo, vai, dai tutto tuo, dai portiamolo a casa portiamolo a casa, dai prendilo, portiamolo a casa, dai prendilo, prendilo dai, dai, dai prendilo, prendilo dai, Mimmo che c'è questo Mimmo? c'è questo Mimmo è l'albero è l'albero è l'albero è l'albero che ci sono